La prima sezione penale del Tribunale di Agrigento ha messo dei punti fermi nel processo noto come la carica 104 bis condotta dalla Digos riguardante presunti casi di falsi invalidi. Secondo l'accusa, decine di docenti e altri impiegati statali in tanti casi coinvolgevano anche i loro anziani genitori e con la collaborazione di medici corrotti avrebbero attestato patologie inesistenti, in alcuni casi dietro il pagamento anche di una tangente. Negli anni avrebbero ottenuto fasulle pensioni di invalidità e di percepire le agevolazioni della 104 del 1992. Un lungo iter giudiziario e quasi tutti hanno beneficiato della prescrizione. Altri medici come Paolo Santamaria, Lorenzo Greco, nonché l'insegnante Riccardo Ragusa di Raffadali sono stati assolti con formula piena perché il fatto non sussiste. Per tutte le altre posizioni il giudice ha invece dichiarato il non doversi a procedere in quanto il reato è risultato estinto per prescrizione. Già nei mesi passati, per molti degli imputati, erano state emesse pronunce di assoluzione per effetto del decorso del tempo. Il troncone principale del processo, tuttavia, non arriverà al dibattimento, considerato la prescrizione che ha già fatto cadere gran parte dell'impianto accusatorio.